Sara era bella come una stella e brillava nel cielo di Roma. Aveva i capelli color oro e gli occhi profondi come il mare. Amava ballare, ballare, ballare. Amava la vita e l'amore con la freschezza e l'ingenuità dei suoi 20 anni. Sara sognava, sognava, sognava come tutte le ragazze della sua età. Una sua vita, una sua famiglia, dei bimbi che la facessero diventare una donna. Sara sognava l'amore più grande del mondo, la tenerezza, la felicità, baci dolcissimi che le sfiorassero le labbra e la facessero volare oltre l'infinito. Amore, amore, amore. Ma quella parvenza, quel falso amore, l'ha portata via. Sara non c'è più, portata via da un amore malato di possesso e di idiozia. Tradita, umiliata, ferita, prima di essere calpestata e finita da chi non voleva lasciarla libera di decidere di andar via, prima di essere frantumata dalla sua folle gelosia. Il sole si è spento nei suoi occhi, nei suoi bellissimi occhi, che parlavano d'amore e di poesia. Sara non c'è più e non abbiamo parole per esprimere il nostro dolore. Sara, uccisa e bruciata dall'uomo che diceva di amarla e invece aveva iniziato ad odiarla. Lasciata sola da chi sapeva e le ha voltato la schiena, da chi non ha voluto vedere e correva veloce lungo la via, sotto il chiarore della luna piena. Lasciata morire dall'indifferenza e dall'ipocrisia. Nessuno si è fermato. Nessuno ha chiamato la polizia. Nessuno si senta innocente. Sarebbe bastata una telefonata e forse Sara si sarebbe salvata. Sara non c'è più e in una maledetta notte di maggio la sua vita è stata spezzata per sempre. È volata oltre il cielo, oltre i prati azzurri delle nuvole e lassù continuerà a ballare, ballare e poi ballare assieme agli altri angeli. Anche lei ora è un angelo e proteggerà altre donne, vittime di uomini che non sanno accettare la fine di un amore sbagliato, intriso di possesso e follia.